In this video, you'll learn 5 essential Italian slang terms for natural conversations. We teach these through Beatrice's mountain adventure story, filled with slang usage. Stay tuned to see if Beatrice's mishap leads to an unexpected connection. You'll be eager to use your new figo, Italian slang. Beatrice arriva in montagna. Beatrice arrives in the mountains. Did you hear how Beatrice described the place? She used the slang term figo, which means cool or awesome. It's a very popular expression among young Italians. Beatrice arriva in montagna. È stanca della vita frenetica in città. She is tired of the hectic life in the city. È stanca della vita frenetica in città. Che figo questo posto! This place is so cool! Let's hear Beatrice say figo again. Using slang like this will help you sound more natural when speaking Italian. Che figo questo posto! È così tranquillo. It's so peaceful. È così tranquillo. Boh, non so da dove iniziare la mia escursione. I don't know where to start my hike. Did you catch the word boh? It's a versatile slang term expressing uncertainty or indifference, similar to dunno or whatever in English. Boh, non so da dove iniziare la mia escursione. Ciao, hai bisogno di aiuto? Hi, do you need help? Ciao, hai bisogno di aiuto? Sì, grazie. Yes, thank you. Sì, grazie. Sono un po' persa. I'm a bit lost. Sono un po' persa. Sono Marco, il guardiaparco. I'm Marco, the park ranger. Sono Marco, il guardiaparco. Ti mostro un bel sentiero. I can show you a nice trail. Ti mostro un bel sentiero. Dai, grazie mille. Great, thank you so much. Beatrice just used another common slang term, dai. It can mean come on or let's go, and it's often used to encourage or agree with someone. Dai, grazie mille. Che casino la mia vita ultimamente. My life has been such a mess lately. Did you hear the word casino? In slang, it means mess or chaos, not an actual casino. Beatrice is saying her life has been chaotic lately. Che casino la mia vita ultimamente. Tranquilla, la natura ti aiuterà. Don't worry, nature will help you. Tranquilla, la natura ti aiuterà. Camminano nel bosco. They walk in the woods. Camminano nel bosco. Beatrice sente un rumore strano. Beatrice hears a strange noise. Beatrice sente un rumore strano. Cos'è stato? What was that? Cos'è stato? Hi, I'm Peter. I'm the creator of this channel. I'm creating these videos because from my own experience, listening with subtitles is one of the best ways to learn a language. I'm working hard to make these videos as good as possible so I can eventually make a living from it. If you like this channel, please support me on one of the platforms mentioned below. This would help me immensely. You can find the link here at the bottom of the video or in the description. Probabilmente solo un animale. Probably just an animal. Probabilmente solo un animale. Niente di cui preoccuparsi. Nothing to worry about. Niente di cui preoccuparsi. Tipo sono un po' nervosa. Well, I'm a bit nervous. Beatrice used tipo, which is similar to like in English slang. It's often used as a filler word or to introduce an example or explanation. Tipo sono un po' nervosa. Non sono abituata a questi suoni. I'm not used to these sounds. Non sono abituata a questi suoni. Capisco. I understand.
Capisco. La natura può sembrare strana all'inizio. Nature can seem strange at first. La natura può sembrare strana all'inizio. Hai ragione. You're right. Hai ragione. È tutto così diverso dalla città. Everything is so different from the city. È tutto così diverso dalla città. Il cielo si oscura. The sky darkens. Il cielo si oscura. Inizia a piovere forte. It starts to rain heavily. Inizia a piovere forte. Oh no, che casino! Oh no, what a mess! Here's casino, again, this time expressing frustration about the sudden rain. It's a versatile word in Italian slang. Oh no, che casino! Non ti preoccupare. Don't worry. Non ti preoccupare. C'è un rifugio qui vicino. There's a shelter nearby. C'è un rifugio qui vicino. Dai, andiamo. Come on, let's go. Dai, andiamo. Sono già tutta bagnata. I'm already soaked. Sono già tutta bagnata. Corrono verso il rifugio, ma Beatrice inciampa e cade. They run toward the shelter, but Beatrice trips and falls. Corrono verso il rifugio, ma Beatrice inciampa e cade. Ahi! Ouch! Ahi! Mi fa male la caviglia. My ankle hurts. Mi fa male la caviglia. Figo, sei caduta proprio vicino al rifugio. Cool, you fell right near the shelter. Marco used figo in a slightly ironic way here. It shows how versatile these slang terms can be in different contexts. Figo, sei caduta proprio vicino al rifugio. Ti aiuto io. I'll help you. Ti aiuto io. Grazie. Che figura? Thanks. What a situation. Grazie. Che figura? Nel rifugio, Marco controlla la caviglia di Beatrice. In the shelter, Marco checks Beatrice's ankle. Nel rifugio, Marco controlla la caviglia di Beatrice. Non sembra grave. It doesn't look serious. Non sembra grave. Devi solo riposare un po'. You just need to rest a bit. Devi solo riposare un po'. Che casino questa giornata. What a mess this day has been. Another use of casino. Notice how it's used to describe the chaotic day Beatrice is having. Che casino questa giornata. Volevo rilassarmi. I wanted to relax. Volevo rilassarmi. Boh, a volte le cose non vanno come previsto. Well, sometimes things don't go as planned. Marco uses bo to express uncertainty about why things didn't go as planned. It's a very casual way to say I don't know or who knows. Boh, a volte le cose non vanno come previsto. Hai ragione. You're right. Hai ragione. Ma almeno sono al sicuro qui. But at least I'm safe here. Ma almeno sono al sicuro qui. Aspettano che la pioggia passi. They wait for the rain to pass. Aspettano che la pioggia passi. Beatrice e Marco iniziano a chiacchierare. Beatrice and Marco start chatting. Beatrice e Marco iniziano a chiacchierare. Sai, forse questo incidente è un segno. You know, maybe this incident is a sign. Sai, forse questo incidente è un segno. Un segno? In che senso? A sign? In what way? Un segno? In che senso? Tipo, forse dovevo rallentare. Like maybe I needed to slow down. Here's chipu, again, used to introduce an explanation.
It makes Beatrice's speech sound more natural and conversational. Tipo, forse dovevo rallentare. La vita in città è troppo frenetica. Life in the city is too hectic. La vita in città è troppo frenetica. Capisco. I understand. Capisco. La natura ha questo effetto sulle persone. Nature has this effect on people. La natura ha questo effetto sulle persone. Sì, mi sento già più calma qui. Yes, I already feel calmer here. Sì, mi sento già più calma qui. La pioggia si ferma. The rain stops. La pioggia si ferma. Un arcobaleno appare nel cielo. A rainbow appears in the sky. Un arcobaleno appare nel cielo. Guarda, che spettacolo. Look, what a sight. Guarda, che spettacolo. Che figo! How cool! Beatrice uses figo once more to express her amazement at the rainbow. Using slang like this can help you express emotions more vividly in Italian. Che figo! Non ho mai visto niente di così bello. I've never seen anything so beautiful. Non ho mai visto niente di così bello. Vuoi che ti mostri la cascata nascosta domani? Do you want me to show you the hidden waterfall tomorrow? Vuoi che ti mostri la cascata nascosta domani? Dai, mi piacerebbe molto. Yes, I would love that. And here's dai, again, used to show enthusiasm and agreement. It's a great way to sound more like a native speaker in casual conversations. Dai, mi piacerebbe molto. Beatrice sorride. Beatrice smiles. Beatrice sorride. Si sente in pace con se stessa e la natura. She feels at peace with herself and nature. Si sente in pace con se stessa e la natura. Grazie, Marco. Thank you, Marco. Grazie, Marco. Questa esperienza mi sta davvero aiutando. This experience is really helping me. Now that you've heard these slang terms in context, try using them in your own Italian conversations. What's your favorite Italian slang term from today's lesson, and how would you use it in a sentence? Share in the comments. Questa esperienza mi sta davvero aiutando. Sono contento. I'm glad. Sono contento. La natura ha sempre un modo per guarire l'anima. Nature always has a way of healing the soul. La natura ha sempre un modo per guarire l'anima. Stick around for the version without English audio coming up next. It's more challenging, but that's how you'll improve. Don't worry, you'll still have subtitles. If this is helping you, why not share it with other Italian learners? Ready? Let's keep going. Beatrice arriva in montagna. È stanca della vita frenetica in città. Che figo questo posto. È così tranquillo. Boh, non so da dove iniziare la mia escursione. Ciao, hai bisogno di aiuto? Sì, grazie. Sono un po' persa. Sono Marco, il guardiaparco. Ti mostro un bel sentiero. Dai, grazie mille. Che casino la mia vita ultimamente. Tranquilla, la natura ti aiuterà. Camminano nel bosco. Beatrice sente un rumore strano. Cos'è stato? Probabilmente solo un animale. Niente di cui preoccuparsi. Tipo, sono un po' nervosa. Non sono abituata a questi suoni. Capisco. La natura può sembrare strana all'inizio. Hai ragione. È tutto così diverso dalla città. Il cielo si oscura. Inizia a piovere forte.
Oh no, che casino! Non ti preoccupare. C'è un rifugio qui vicino. Dai, andiamo. Sono già tutta bagnata. Corrono verso il rifugio, ma Beatrice inciampa e cade. Ahi! Mi fa male la caviglia. Figo, sei caduta proprio vicino al rifugio. Ti aiuto io. Grazie. Che figura? Nel rifugio Marco controlla la caviglia di Beatrice. Non sembra grave. Devi solo riposare un po'. Che casino questa giornata. Volevo rilassarmi. Boh, a volte le cose non vanno come previsto. Hai ragione. Ma almeno sono al sicuro qui. Aspettano che la pioggia passi. Beatrice e Marco iniziano a chiacchierare. Sai, forse questo incidente è un segno. Un segno? In che senso? Tipo, forse dovevo rallentare. La vita in città è troppo frenetica. Capisco. La natura ha questo effetto sulle persone. Sì, mi sento già più calma qui. La pioggia si ferma. Un arcobaleno appare nel cielo. Guarda, che spettacolo. Che figo! Non ho mai visto niente di così bello. Vuoi che ti mostri la cascata nascosta domani? Dai, mi piacerebbe molto. Beatrice sorride. Si sente in pace con se stessa e la natura. Grazie, Marco. Questa esperienza mi sta davvero aiutando. Sono contento. La natura ha sempre un modo per guarire l'anima. If you found this video helpful, don't forget to like it and subscribe to the channel. Also, why not share this video with fellow Italian learners? They might enjoy it too. Ready to keep improving? Click on the video that's on screen now and continue your journey.